Salute a tutti! Questo è il settimo e ultimo video della serie Lotti il testimone, una serie che è stata preceduta da un'altra che si chiamava Sulle tracce di Giancarlo Lotti. Ecco, questi 14 video, compreso questo che è l'ultimo, hanno lo scopo di invitare l'ascoltatore a riflettere sul fatto che è vero, Giancarlo Lotti e Fernando Pucci raccontarono un sacco di bugie, ma dietro queste bugie che cosa c'era? C'era il nulla, come ha sempre sostenuto la difesa Vanni fin dall'inizio e come sostiene tutta la branca della mostrologia che non condivide la ricostruzione processuale, oppure c'era qualcosa di più? C'era qualcosa che poteva far pensare a Giancarlo Lotti come colpevole unico, come vero mostro di Firenze. Ecco, in questi video si è cercato di invitare l'ascoltatore a riflettere su questo, ponendo anche in fondo a quasi tutti i video delle domande. Allora, in questo settimo video di questa serie di Lotti il testimone, cercheremo un po' di fare il riassunto di quello che è successo. Teniamo conto che a partire dal prossimo video riguardante Giancarlo Lotti, Lotti non sarà più un testimone. Qui infatti nel video scorso siamo arrivati all'interrogatorio del 6 marzo, mi sembra. Il 6 marzo, dove Giancarlo Lotti cercò per l'ultima volta, riuscì anche diciamo per l'ultima volta a rimanere un testimone, e un testimone in questo caso sia del delitto di Scopeti ma anche del delitto di Vicchio, è quello che lo costrinse poi a cambiare, perché infatti dall'interrogatorio successivo dell'11 marzo, quello che non abbiamo ancora affrontato, vedremo che Lotti sarà costretto ad ammettere che in quella sua visita a Vicchio della scena del crimine dietro a Vanni e Pacciani lui non era all'oscuro di quello che stava per succedere, ma era d'accordo con gli assassini, e Lotti di lì in avanti sarebbe stato indagato e sarebbe diventato non più un testimone ma un pentito. Ecco, poi tutto quello che sarebbe successo dopo lo vedremo più avanti, ma adesso fermiamoci a questo momento in cui Lotti è ancora un testimone e riflettiamo su come ci siamo arrivati. Lo facciamo ripercorrendo tutta la serie di video che ci sono stati di questi 14, andando poi anche a rivedere le domande che in fondo a quasi tutti i video sono state fatte. Ecco, cominciamo dal primo video che è sulle tracce di Lotti, i complici al processo Pacciani. Ecco, in questo video non è stata fatta nessuna domanda in fondo, ma sostanzialmente si raccontava il modo in cui a partire dal processo di primo grado a Pacciani, che era stato giudicato come serial killer unico, come si arrivò a ipotizzare l'esistenza di complici non ben definiti, fiancheggiatori, complici, quello che è, ma insomma diciamo che in quel processo si cominciò a mettere l'accento sul fatto che potesse essere stato aiutato e si individuarono anche i due potenziali aiutanti, diciamo così, no? Che furono Mario Vanni e Giovanni Faggi. Ecco, questo anche nel il secondo video, si indaghi sui complici, prende in esame quella che fu la sentenza di primo grado con l'invito dei giudici appunto a effettuare queste indagini. Ecco, indagini che cominciarono sulla base di qualcuno che poteva aver prestato una macchina a Pacciani. Ricordiamoci che c'erano state le testimonianze di Ivo Longo e Giuseppe Zanetti e anche la seconda testimonianza di Lorenzo Nesi, che avevano fatto pensare che in macchina con Pacciani da una parte ci fosse stato qualcuno, dall'altra qualcuno potesse aver prestato questa macchina a Pacciani. E poi sulla base di questo si andò a cercare questo qualcuno. E così arriviamo sulle tracce di una misteriosa macchina rossa che aveva gironzolato attorno alla piazzola di Scopeti nel pomeriggio di domenica 9 settembre 1985. Quel giorno, la domenica, ufficialmente veniva collocato il delitto, naturalmente alla sera, però il pomeriggio c'erano delle testimonianze che parlavano di questa macchina rossa vista sotto la piazzola di Scopeti. Ecco, queste testimonianze erano quelle dei coniugi De Faveri Chiarappa, no? Che avevano parlato di questa macchina che avevano visto lì praticamente tutto il pomeriggio e l'avevano descritta
in un modo tale che aveva fatto venire in mente agli uomini della SAM, che avevano interrogato Giancarlo Lotti nelle indagini per cercare questa macchina che era stata prestata a Pacciani, e avevano scoperto che Giancarlo Lotti aveva avuto in quel periodo lì una macchina del tutto simile a quella descritta dai coniugi. E infatti ai coniugi fecero vedere questa macchina, fecero vedere le foto, e i coniugi dissero che probabilmente la macchina era proprio quella. L'avevano descritta con il colore, che era un colore un po' particolare, un rosso arancio, l'avevano descritta con la bauliera tronca, una macchina sportiva, una macchina vecchia, una macchina che sostanzialmente era molto molto compatibile con quella che aveva Lotti all'epoca, che era una Fiat Coupé 128 Sport, una macchina abbastanza rara già di suo, perché non è che fosse stata venduta in tantissimi esemplari, ma era fuori produzione da una decina d'anni, e nell'85 di quelle macchine ce n'erano veramente poche. E i due personaggi, perché i coniugi videro, la donna vide due personaggi attorno a questa macchina, l'uomo ne vide uno, ma questi due personaggi in un certo senso, sì, pur con tutte le differenze che potevano esserci in una testimonianza resa a 10 anni di distanza, erano molto compatibili con Lotti e Pucci. Io ricordo che questa testimonianza fu resa a 10 anni di distanza, cioè nel momento in cui gli uomini della SAM andarono a cercare questi coniugi, che era il 14 novembre 1995. Gli uomini della SAM andarono a cercare questi coniugi, e non è che furono loro, come successe nel caso, varie volte nel caso di Pacciani, in cui c'era qualcuno che vedeva la fotografia dell'imputato sul giornale e si ricordava di un episodio avvenuto 10 anni prima e lo associava a Pacciani, magari dietro anche la suggestione di essere d'aiuto, no? In questa condanna di quello che sembrava fosse il mostro. No, la storia dei coniugi è molto diversa, cioè loro furono andati a cercare dalla SAM perché risultava in un verbale dell'epoca che erano presenti nella cascina posta di fronte alla piazzola. Ecco, loro già all'epoca avevano raccontato il loro avvistamento a un funzionario della questura, Giovanni Cecere Palazzo, che addirittura era il marito di Silvia Della Monica. Però la loro testimonianza era rimasta lì, cioè non era stata valorizzata, non era stata neppure verbalizzata, però loro questa testimonianza la fecero. Poi vennero richiamati 10 anni dopo e a distanza di 10 anni raccontarono quello che avevamo visto. Ora, c'è da aggiungere anche che quella macchina rossa lì era stata vista anche da Sabrina Carmignani, la famosa Sabrina Carmignani, che aveva reso testimonianza nell'immediato, nell'85, raccontando che era stata alla tenda insieme al fidanzato con la macchina, aveva visto una situazione molto strana e aveva anche parlato all'epoca di una macchina che quando lei era andata via si era abboccata alla piazzola e poi, visto che stavano arrivando loro, era tornata indietro e si era spostata. Sul verbale originale di questa macchina non si dice niente. Evidentemente non le fu chiesto niente, però quando poi dopo la testimonianza dei coniugi si andò a cercare anche Sabrina Carmignani nel 95, alla fine poi a Sabrina Carmignani venne chiesto di questa macchina e lei questa macchina anche lei la associò alla macchina che aveva all'epoca Giancarlo Lotti, cioè a questa Fiat Coupé rossa. Teniamo conto di un altro fatto: su questa macchina di Lotti la difesa Vanni avrebbe fatto una battaglia strenua per dimostrare che al settembre 85 Giancarlo Lotti non ce l'aveva più. Una battaglia però che non ebbe dei risultati certi, una battaglia che andò a recuperare documenti effettivi, cioè risultava che un'altra macchina, la macchina successiva, una 124 blu, l'aveva effettivamente comprata prima di quel settembre, l'aveva comprata addirittura nel maggio, mi sembra, nel maggio di quell'anno, era stata anche assicurata, però questo non voleva dire che Lotti quella 128 rossa non ce l'avesse a settembre. Io ho anche mostrato, andando a fondo di questa questione, come da tanti elementi si
possa arguire che quella macchina è vero sì che era stata intestata a Giancarlo Lotti e assicurata a nome di Giancarlo Lotti, ma non da lui. Molto probabilmente lo fu dall'officina che, non so per quali ragioni, anticipò diciamo, questo tipo di operazione, ma la macchina a Lotti la consegnò soltanto quando Lotti pagò il suo datore di lavoro al 20 settembre o giù di lì. Per cui in quel giorno Lotti aveva la sua macchina rossa, non aveva ancora la macchina, la 124 blu. E quella macchina fu vista dai coniugi De Faveri Chiarappa sotto la piazzola. Abbiamo anche fatto un ragionamento su quelli che potrebbero essere stati i movimenti di quella macchina. Una macchina che all'inizio era lì con questi due personaggi fuori, che potevano essere Lotti e Pucci, poi quella macchina andò via, poi tornò, in base alla testimonianza di Sabrina Carmignani possiamo dire questo, tornò con il solo Lotti a bordo e poi rimase lì ancora tutto il pomeriggio. Ecco, in questo video dove si parla, il video che è due misteriosi individui su una macchina rossa, cioè il terzo video sulle tracce di Lotti, e si fanno delle domande su questa macchina, no? Perché questa macchina naturalmente compromette tantissimo il personaggio Lotti. Se lo vogliamo vedere come estraneo alla vicenda, perché era lì? Infatti, in fondo al video si fanno queste domande. Erano Lotti e Pucci fermi il pomeriggio di domenica 8 settembre 1985 sotto la piazzola del delitto degli Scopeti? Supponiamo che si risponda di sì, erano loro perché c'erano moltissime caratteristiche che li rendevano compatibili con i due personaggi, per la macchina ma anche per come erano stati descritti questi personaggi. Sì, ma loro non c'entrano nulla col delitto. E allora cosa ci facevano lì? Questo bisogna domandarsi, no? Se erano loro che erano lì sotto, perché erano lì? Allora, se noi andiamo a fare un ragionamento con la chiave di lettura di Lotti colpevole, Lotti mostro, il ragionamento è abbastanza semplice. Sappiamo che gli assassini ritornano sulla scena del crimine, no? Cioè, in questo caso poteva essere che Lotti avesse voglia di provare le ultime emozioni prima di chiudere definitivamente con la sua carriera di serial killer. Sappiamo che quello poi fu l'ultimo delitto del mostro. Quella sosta sotto poteva essere dovuta al desiderio di assistere alla scoperta dei cadaveri e magari farci assistere anche Pucci, al quale Lotti faceva degli accenni sibilini. Poi Pucci raccontò appunto che Lotti gli parlava di questi delitti, no? Lo raccontò in un modo che probabilmente non era quello vero, ma insomma lascia pensare, lascia trasparire nella chiave di lettura di Lotti colpevole che Lotti avesse voglia così di dire qualcosa, no? Una voglia che insomma gli veniva dal fatto che lui in questa sua carriera di serial killer trovava un riscatto, uno sciagurato riscatto alla sua esistenza misera. E però c'era il problema che è vero che sui giornali leggeva delle sue imprese, magari gongolava, no, i giorni successivi e tutto, però non poteva dire che era lui, no? E questa era una frustrazione. Ecco, una frustrazione che in qualche modo lui cercava di compensare dicendo qualcosa a Pucci, probabilmente dicendo qualcosa, magari meno, a Filippa Nicoletti, addirittura potrebbe anche aver detto qualcosa a qualcun altro, per esempio a Mario Vanni. Io recentemente mi ha suggerito Omar Quatara di riflettere sul fatto che Mario Vanni effettivamente disse che Lotti gli aveva parlato di quella piazzola di Vicchio e potrebbe essere anche lì un modo di Lotti di fare un po' lo spaccone, cioè dire e non dire, no? Io quella piazzola l'ho vista magari dopo il delitto, chi lo sa, per dire che in qualche modo per fare questi accenni sibillini. In questa chiave di lettura diciamo che gli eventi si leggono facilmente, ma se noi pensiamo che erano Lotti e Pucci quelli che erano lì e non erano implicati nel delitto, e che ci facevano lì? Ho sentito, mi sembra, qualcuno che ha scritto che poteva essere che la notizia della presenza di questi corpi si era diffusa tra i guardoni, loro erano nel mondo dei guardoni, si erano incuriositi, erano andati lì, sì, però questo è possibile naturalmente, no? Però insomma, se poi si vanno anche a mettere in questo scenario gli eventi successivi, insomma, questa spiegazione fa molta acqua. C'è l'altra spiegazione che è questa, dice non erano loro, e allora
chi erano i due individui e cosa ci facevano lì. E proprio con una Fiat 128 Sport Coupe rossa. E insomma, supponiamo che non fossero Lotti e Pucci, no? Però c'è la coincidenza innanzitutto che erano due personaggi compatibili con loro, cioè non erano un uomo e una donna, non erano due ragazzi, erano due uomini di mezza età con una conformazione fisica abbastanza compatibile con quella di Lotti e Pucci, anche come vestiti, come presenza. E poi c'era questa macchina così rara, cioè una 128 Coupe rossa nell'85. Era una macchina rara, non era una macchina di tutti i giorni. E quella macchina lì era proprio esattamente come quella che aveva Lotti. E la coincidenza è bella grossa, insomma. Ma poi in ogni caso, questi due individui, che ci facevano lì? Vogliamo ritornare all'ipotesi dei due guardoni che avevano saputo di questi delitti e per un desiderio maligno erano lì a vedere cosa succedeva? Ma insomma, allora guardoni innanzitutto non si comportano così, cioè non erano guardoni, perché i guardoni non si mettono lì in mostra, non vanno a vedere, non si fanno vedere in quelle situazioni, stanno molto molto sulle loro. E poi va bene, che guardoni erano, se lì sapevano che c'erano due cadaveri, cioè. Comunque diciamo che c'è questa possibilità. Tra l'altro ricordiamoci l'ipotesi fatta dall'avvocato Filastone, il suo libro, di due personaggi che avevano parcheggiato la macchina lì e poi erano andati a piedi, facendo quasi 1 chilometro, mi sembra, diverse centinaia di metri, per andare alla festa degli Hare Krishna, che era lì vicino, c'è il centro Hare Krishna lì vicino, no? E l'avevano lasciato la macchina lì, parcheggiata lì, ma non regge questa spiegazione, non regge, a parte vabbè, la distanza, ma poi c'è questa macchina, non è che rimase lì fissa in parcheggio, rimase lì con i personaggi che gli giravano attorno e poi la macchina si spostò anche, perché sappiamo che quando arrivò Sabrina Carmignani a metà pomeriggio la macchina non c'era e quando lei se ne andò via la macchina stava tornando e probabilmente la macchina era proprio quella. Ma sotto questo video, in fondo a questo video, due misteriosi individui su una macchina rossa, viene fatta anche un'altra domanda, una domanda che va un po', diciamo così, in avanti. Perché questa sosta del pomeriggio era una sosta molto imbarazzante per la procura, perché non andava a integrarsi con il racconto che poi sarebbe stato fatto di quel pomeriggio da Lotti e Pucci, un racconto che prevedeva un pomeriggio trascorso a Firenze dalla Ghiribelli. Questa sosta, che all'inizio servì per andare sulle tracce di Lotti, poi divenne un elemento imbarazzante, cioè la procura cercò di minimizzarla, cercò di tenerla sullo sfondo, però sia Lotti che Pucci di questa sosta parlarono, la minimizzarono, però ne parlarono. Pucci ne avrebbe parlato il 18 aprile, avrebbe ammesso di essersi fermato lì a Scopeti per spiare la coppia il pomeriggio. Poi Lotti l'avrebbe ammessa sia all'incidente probatorio, mi sembra, che anche in dibattimento, anche lì minimizzando, cioè non dicendo che c'era stato tutto il pomeriggio, ma dicendo che la sosta era stata una sosta breve. Ma in ogni caso quella sosta dai due venne confermata. E la domanda è questa, no? Se noi vogliamo pensare a un Lotti estraneo e a un Pucci estranei, c'è stata da parte di uno spettatore un'ipotesi, io direi che è un'ipotesi bizzarra, cioè quella di Lotti e Pucci che si sarebbero accordati per fare i collaboratori di giustizia, cioè non c'è niente che possa portare a questo scenario. Si pensi soltanto a un fatto, al fatto che Lotti, che poteva essere lui quello che poteva aver architettato di diventare un collaboratore di giustizia, perché lui effettivamente lo diventò, per quale motivo avrebbe dovuto coinvolgere Pucci in questa vicenda, con il rischio di crearsi dei problemi come in effetti poi ci furono, no? Perché sappiamo che poi Pucci avrebbe dato versioni diverse da quelle di Lotti e soltanto una dei giudici di bocca buonissima avrebbero accettato queste differenze, ma poi Pucci dette anche degli elementi che andarono a raccontare delle cose che sembrava che Lotti non avesse avuto nessuna voglia di raccontare, no? Per cui per quale motivo Lotti avrebbe coinvolto Pucci in questa vicenda? Io direi che questa ipotesi bizzarra di due collaboratori di giustizia volontari la possiamo accantonare. Cioè quella che rimane è quella classica di due personaggi che erano completamente estranei e si trovarono dentro per loro
manchevolezze, diciamo, che furono coinvolti dalla paura di finire, di andare in galera e così via. Poi una volta che Lotti venne mandato al sistema di protezione, subentrò così l'allettamento dei vantaggi di questo sistema, ma prima di allora la motivazione non poteva essere che quella dell'ingenuità da parte di entrambi, paura magari anche di finire in carcere, per cui ammissioni per evitare di andare in carcere. No, questa è così l'ipotesi che direi l'unica che si può mettere sul piatto, considerando i due completamente estranei. E naturalmente questo cosa vuol dire? Vuol dire che nelle loro dichiarazioni bisogna anche mettere in conto le convenienze della procura, cioè le loro dichiarazioni non è che furono fatte così a capocchia, no? Cioè andarono secondo quelli che erano i desideri della procura, cioè loro, capendo quello di cui c'era bisogno per evitare di avere dei guai, per ingenuità, per quello che volete, andarono incontro a queste esigenze. Sì, ma nel momento in cui la procura non aveva alcuna esigenza di quella sosta pomeridiana, perché loro la raccontarono? Questa è una domanda alla quale chi vede Lotti e Pucci completamente estranei deve rispondere. Cioè ricordiamoci che questa mia provocazione è volta proprio a questo, cioè a invitare chi non crede a Lotti colpevole e a Pucci in qualche modo coinvolto deve dare una spiegazione alternativa a tutti questi eventi, no? E queste domande appunto chiedono proprio questo. Andiamo al video successivo, che è quella domenica sera davanti agli Scopeti. Perché quello che scoprirono poco tempo dopo gli inquirenti fu che quella macchina rossa non era stata lì attorno alla piazzola soltanto il pomeriggio, ma era stata vista anche la sera. E questo avvistamento venne fuori dalla testimonianza di un'amica prostituta di Giancarlo Lotti, che era Gabriella Ghiribelli. Ora, su questa testimonianza se ne sono detti di tutti i colori, no? Io la ripeto in breve. Lotti il 15 di dicembre era stato interrogato da Michele Giuttari. Michele Giuttari sappiamo che fu l'investigatore che un paio di settimane prima era entrato nelle indagini dopo essere stato nominato capo della squadra mobile e aver studiato il caso, diciamo, che non conosceva per un mese e mezzo. Entrò dentro nelle indagini e una delle sue prime operazioni fu quella di ascoltare Giancarlo Lotti. Ecco, Giancarlo Lotti gli mise davanti il fatto che lui aveva un'amica prostituta, Gabriella Ghiribelli, e questa amica prostituta venne interrogata dagli uomini della SAM. Questo interrogatorio fu un interrogatorio molto molto importante, perché la donna raccontò che la domenica sera, quella domenica sera lì, mentre tornava da Firenze assieme al suo protettore dell'epoca, Norberto Galli, vide una macchina rossa sotto la piazzola di Scopeti. Esattamente una macchina rossa come quella che avevamo visto ai coniugi. Su questa testimonianza se ne sono dette tante, questo l'ho detto, perché la donna effettivamente era un alcolista e era una donna che era molto molto facile alla bugia, cioè di bugie ne raccontò tante, no? Però allora le sue dichiarazioni naturalmente vanno pesate e soprattutto vanno contestualizzate, cioè bisogna vedere in queste sue dichiarazioni quali sono per esempio i riscontri. Allora su questo avvistamento di questa macchina rossa, riscontri ce ne sono. Il riscontro principale è una telefonata che la Ghiribelli, quel giorno stesso che venne interrogata dagli uomini della SAM, fece a Filippa Nicoletti, quella sera stessa. È la famosissima telefonata che rimane lì come un macigno inamovibile e che dice assolutamente che quella macchina, la Ghiribelli, quella sera la vide. Sentiamo cosa disse in questa telefonata. Io l'unica cosa che posso dire è che una macchina arancione l'ho vista sotto le luci piccole piccole di strada. Sai, in una strada piccola piccola potrebbe essere stata arancione, potrebbe essere stata rossa, scodata di dietro. Mi hanno fatto vedere la foto, l'ho riconosciuta. E noi sappiamo, e qui c'è un problema di verbale, questo nel video apposito se ne parla, sappiamo che la Ghiribelli l'aveva detto agli uomini della SAM quel 21, che gli avevano anche fatto vedere la foto, la stessa foto che avevano fatto vedere ai coniugi, e lei aveva riconosciuto questa macchina. E qui, nella telefonata con la Nicoletti, lo dice. Poi sappiamo anche
che la testimonianza del suo convivente, che quella sera era con lei, divergeva in diversi particolari. Allora, innanzitutto Norberto Galli ammise di aver visto quella stessa sera una macchina ferma, però la descrisse in modo diverso. Gli sembrava forse bianca, disse anche che a bordo con lui non è detto che ci fosse la Ghiribelli, ma c'era il Salvatore Indovino, che lui l'aveva portato a fare un giro e così via. Cioè, insomma, c'erano queste differenze. Allora, io qui ho dato una spiegazione a questi racconti divergenti dei due. Cioè, a mio giudizio, questi due avevano visto tutti e due la macchina di Lotti e l'avevano riconosciuta, perché era una macchina particolare che loro conoscevano bene, perché Lotti passava davanti a casa loro, la Ghiribelli poi l'aveva vista chissà quante volte quando Lotti l'andava a trovare a Firenze, no? Che andava da lei per avere dei rapporti sessuali. Soltanto che quando si resero conto che questo loro avvistamento, che loro avevano taciuto all'epoca, l'avevano taciuto per chissà per quale motivo, forse perché pensavano che Lotti, così con la sua area da bonaccione, con il delitto non c'entrasse nulla, avevano paura che la polizia, andando a sentire loro, andasse anche a mettere il naso nelle loro faccende poco pulite, no? Perché c'era questa storia della prostituzione. Loro comunque stettero zitti. Quando poi furono cercati 10 anni dopo, capirono che quel loro essere stati zitti avrebbe potuto essere fonte di guai. Allora, ammisero sì di aver visto questa macchina, perché l'aveva detto uno, l'aveva detto l'altro, però cercarono di stare lontani da un possibile riconoscimento. Infatti, la Ghiribelli, quando venne interrogata poi da Giuttari, una settimana dopo, il 21 la interrogarono gli uomini della Sama, il 27 mi sembra la interrogò Giuttari, raccontò di questo avvistamento, però disse anche che lei Lotti l'aveva conosciuto a partire dall'86. E questa era una bugia, perché lei Lotti lo conosceva già da anni. Questo sarebbe emerso in modo chiarissimo dopo. Poi ne disse anche un'altra di bugia, no? Qui approfitto per parlare anche di questo, una cosa che io avevo detto, ma qualcuno mi ha accusato di averla tenuta sotto traccia, questa cosa qui, no? Perché la Ghiribelli in quell'occasione a Giuttari raccontò anche un fatto, che 3 mesi prima, per cui nel settembre, avrebbe rimproverato a Lotti di averlo visto sotto quella piazzola. In che modo? Vedendolo accanto alla sua macchina di quel periodo, che era una Fiat 131, che lui aveva già da anni, che la Ghiribelli per cui conosceva molto bene, che aveva una portiera di colore diverso, era una 131 rossa, ma aveva una portiera rosa, perché Lotti gliel'aveva cambiata, si vede che gli si era rovinata, l'aveva cambiata andando a prenderla da uno sfasciacarrozze. E la Ghiribelli gli avrebbe rimproverato, lo raccontò a Giuttari, gli avrebbe detto: ma non è che magari sei tu il mostro, perché io ho visto una macchina così sotto Scopeti. Ma era chiaramente una bugia. Era una bugia che la Ghiribelli raccontava a Giuttari, che faceva parte di questo tentativo di mettere del fumo, diciamo, in questi suoi racconti, che la tenessero un po' lontana dal sospetto che avesse riconosciuto la macchina di Lotti. Perché dico che è una bugia? Dico che è una bugia perché che motivo avrebbe avuto la Ghiribelli a distanza di 10 anni, quando non c'era ancora nessuna indagine, nessun elemento che potesse far pensare che Lotti fosse sospettato di questo fatto, no? Di aver fermato la sua macchina sotto Scopeti. La testimonianza dei Faveri Chiarappa sarebbe venuta molto dopo. In ogni caso, in quel settembre non c'era nessun motivo. Allora, perché la Ghiribelli, a distanza di 10 anni, vedendo Lotti accanto a questa macchina, gli avrebbe tirato fuori questa storia? È chiaro che era una bugia, no? Era una bugia che nella mente della Ghiribelli, che chi lo sa, diciamo, cercava di coprire un fatto che lei aveva taciuto a Giuttari, che era quello di aver parlato con Lotti il 23 dicembre, 2 giorni dopo il suo interrogatorio alla SAM, a Firenze. Cioè lei, questo sarebbe emerso poi anche dalle intercettazioni telefoniche, ma l'avrebbe ammesso lei stessa, i due si erano incontrati a Firenze il 23 e lei gli aveva detto: ma io ho visto una macchina come la tua sotto Scopeti in quella domenica là, non è che magari eri tu, eh? E lui gli aveva detto: non ci si può fermare neanche a pisciare, ricordiamoci di questo. Ecco, per cui non è vero che
questa nell'ottica di Lotti, che poi da quel momento, da quel settembre, avrebbe cominciato a pensare a diventare collaboratore di giustizia, no? Che è questa ipotesi bizzarra. Ecco, uno dice, già da quel settembre lui aveva in mente che la Ghiribelli aveva visto la sua macchina, quella era una bugia della Ghiribelli, e non ci fu da parte di Lotti nessun avviso di quello che poi sarebbe successo dopo. Cioè il momento in cui Lotti capì che si era sulle tracce della sua 128 rossa fu proprio quel 23 dicembre a Firenze, quando la Ghiribelli glielo raccontò. Prima è difficile che Lotti potesse aver avuto il sospetto che ci fosse questo interesse per la sua macchina. Sì, forse un pochino con la Nicoletti poteva aver avuto un minimo di sospetto, ma io credo che il sospetto vero ce l'ebbe allora. E fu allora che lui si mise in moto per andare a mettersi d'accordo con Pucci. Ma comunque, vediamo le domande che in fondo al video di quella domenica sera davanti agli Scopeti, che è la parte 4 sulle tracce della serie sulle tracce di Lotti, vediamo le domande. Sia Gabriella Ghiribelli sia il suo protettore Norberto Galli testimoniarono di un'auto parcheggiata sotto la piazzola di Scopeti la sera di domenica 8 settembre 1985. Perché la descrissero in modo differente? Perché la Ghiribelli la descrisse uguale alla 128 di Lotti, ma con una portiera rosa come quella della sua 131? E allora perché? Perché questa macchina che i due videro, perché lo dissero entrambi, cioè videro entrambi una macchina ferma sotto la piazzola, perché la descrissero in modo così diverso? Perché cercarono di allontanarsi da una descrizione che potesse far pensare alla macchina di Lotti? Perché veramente avevano visto con gli stessi, ognuno con i suoi occhi, ma due macchine diverse? Io penso che la spiegazione sia quella che ho già detto, cioè che entrambi tendessero ad allontanarsi dal sospetto che avessero riconosciuto quella macchina, però diciamo che gli scettici, quelli che non credono a un coinvolgimento di Lotti, devono dare una spiegazione alternativa, cioè dire no, quella macchina lì non era quella di Lotti, ma allora perché la Ghiribelli la descrisse molto simile a quella di Lotti e Norberto Galli la descrisse diversa? Perché? Andiamo al video successivo. Sulle tracce di Lotti, parte 5, un amico molto speciale. Dopo la Ghiribelli fu la volta di un maschio, l'amico del cuore dell'epoca, che era Fernando Pucci. Ecco, Fernando Pucci che sappiamo sarebbe poi diventato il perno, un elemento fondamentale attorno al quale poi si ebbero le ulteriori dichiarazioni di Giancarlo Lotti, molto più importante di Gabriella Ghiribelli, che la Gabriella Ghiribelli diciamo che fu l'innesco. La vera bomba fu Pucci. Ecco, Pucci sappiamo che venne interrogato 3 volte, venne interrogato il 2 gennaio del 96, poi il 23 gennaio del 96 e mi ricordo se l'8 e il 9 febbraio del 96. Ecco, tutto questo prima che poi ci fosse l'interrogatorio di Giancarlo Lotti. Ecco, ora Fernando Pucci sappiamo che raccontò di essersi fermato la sera di domenica 8 sotto la piazzola di Scopeti assieme a Lotti. Sappiamo quello che raccontò, no? Sappiamo che raccontò che si erano fermati lì per fare pipì e questo ci dice che lui e Lotti l'aveva detto alla Ghiribelli, lui e Lotti si erano accordati, no, per trovare una comune scusa di quella fermata. Per cui quella fermata la ammisero di quella sera. E poi sappiamo anche che Fernando Pucci sarebbe andato avanti con le sue dichiarazioni raccontando di aver visto, la prima volta di aver visto 2 individui che non aveva riconosciuto, poi di aver visto 2 individui che erano Vanni e Pacciani e che li vide commettere addirittura il delitto. E questa è una bella cosa, cioè questo diciamo che è un macigno contro il quale sbatte la testa chi vuole continuare a ritenere Giancarlo Lotti e Fernando Pucci completamente estranei, perché questa testimonianza di Fernando Pucci, al di fuori di un suo coinvolgimento, in quanto marginale non si sa bene, ma al di fuori di un suo coinvolgimento è difficile spiegarla, no? È molto difficile. E allora dovrebbe rispondere. Ecco, prima di fare le domande, allora, perché Pucci raccontò questi fatti?
Allora Pucci raccontò delle bugie, delle enormi bugie, no? Come poi avrebbe raccontato Lotti. Su questo siamo d'accordo, ma perché raccontò quelle bugie? E perché invece non raccontò nulla? Quello che io suggerisco come spiegazione è che effettivamente Pucci era con Lotti quella sera sotto la piazzola, era con lui anche il pomeriggio e quella sera venne portato da Lotti sulla piazzola per fargli vedere i cadaveri. Questa è la mia spiegazione. Cioè i turisti erano lì morti ormai da 2 giorni, è una cosa sicura, non è possibile che il delitto fosse avvenuto quella sera lì, loro erano già morti da 2 giorni. Pucci venne portato da Lotti per fargli vedere i cadaveri. Lotti, da quello che si capisce, da quello che è emerso, aveva sempre fatto degli accenni a Pucci sul fatto di saperla lunga, su questa storia del mostro di Firenze, no? C'era un suo modo probabilmente di vantarsi, questa è la mia ipotesi. Ci sono ipotesi che sono state fatte che vedono Pucci in un ruolo un pochino più importante e questo non lo sapremo mai. Però sappiamo che Pucci in qualche modo sapeva qualcosa e da quella sera che venne portato lì probabilmente si rese anche conto che effettivamente Lotti era il mostro di Firenze, perché bisogna anche tener conto del fatto che Pucci, poi lo vedremo, aveva raccontato di essere stato sulla piazzola di Vicchio assieme a Lotti a spiare la coppia dei due ragazzi che poi sarebbero stati uccisi. E allora, nella sua, così, non era stupido ma non era nemmeno una cima, no? Per cui nella sua ingenuità potrebbe essere stato indotto da Lotti ad essere assieme a lui nel raccontare questa versione che li avrebbe visti soltanto come testimoni. Poi sappiamo che Pucci non sarebbe riuscito a rimanere su questa linea, avrebbe coinvolto Lotti sempre di più, ma Lotti non avrebbe mai smentito Pucci, questa è una cosa importante. Ma vediamo adesso le domande che sono state fatte in fondo a questo video. Ecco, si parte con una domanda in cui Pucci non c'entra. La domanda è questa: perché nella telefonata del 25 gennaio 1996 con la Ghiribelli Lotti ammise la sosta a Scopeti? Ecco, teniamo conto che quel 25 gennaio ci fu una telefonata intercettata di Gabriella Ghiribelli a Lotti, dove la Ghiribelli gli rimproverava quello che era successo quel 23 dicembre che abbiamo visto prima, quando lei gli aveva rimproverato di aver visto la sua macchina e di averla riconosciuta sostanzialmente. No? E lui disse, non ci si può fermare neanche a fare pipì. La Ghiribelli in questa telefonata del 25 gennaio glielo dice e lui non smentisce. Lui dice sì, cioè sostanzialmente conferma il fatto di essersi fermato su quella piazzola e di aver detto alla Ghiribelli che era stato per fare pipì, che poi è la scusa che aveva accampato Pucci con Giuttari il 2 di gennaio e che poi avrebbe accampato lo stesso Lotti successivamente di fronte a Vigna. Ecco perché Lotti avrebbe ammesso questa fermata per fare pipì con la Ghiribelli, se era completamente estraneo. Cioè se non fosse stato lui quella sera lì, poteva dire alla Ghiribelli guarda che ti sei sbagliata, io non c'ero lì, non ero la mia macchina, addirittura poteva, anche se è vero che quella sua macchina lui non ce l'aveva più, aveva la 124, poteva anche dire io la 124, avevo la 124, non avevo la 128, e no, invece no, cioè ammise praticamente con la sua sosta in questa intercettazione telefonica, e la cosa mi sembra difficilmente spiegabile al di fuori di un suo coinvolgimento. Bisognerebbe trovare una spiegazione alternativa, quale potrebbe essere? Che non aveva avuto il coraggio di dire alla Ghiribelli no, guarda che non era la mia, non è che aveva davanti Giuttari, che magari poteva anche intimorirlo, no, c'aveva la Ghiribelli, glielo poteva dire. Ma poi cosa dobbiamo pensare? Che dobbiamo ritornare alla bizzarra ipotesi della collaborazione volontaria, che così dice sì, è brava Ghiribelli, così magari glielo dici, gli hai detto e così io poi faccio il collaboratore, no? È una cosa questa proprio assolutamente non sta in piedi. Vediamo la domanda successiva. Perché prima dell'interrogatorio di Pucci lui e Lotti si erano messi d'accordo sulla scusa di essersi fermati a fare pipì? E anche questa è una bella cosa, cioè insomma, loro si erano accordati
per raccontare questa storia di essersi fermati a fare pipì. La comune scusa di fare pipì lo dimostra, sì. Potrebbe essere un caso, no, che entrambi raccontarono una medesima scusa, ma mi sembra che qui di coincidenze ce ne sarebbero un pochino troppe, no? Anche questa va inserita in questo contesto in cui i due in qualche modo si accordarono, ma si accordarono da perfetti estranei? Cioè si erano accordati nella bizzarra ipotesi di fare collaboratori, oppure si erano accordati per quale altro motivo? Perché avevano paura, dice no, adesso andiamo lì, chissà cosa ci dicono, noi diciamo sì che ci siamo fermati, però diciamo che ci siamo fermati a fare pipì. E il Pucci gli avrà detto, ma come, ma non ci siamo mica fermati, non ci siamo stati noi lì. Lotti, no, no, però stiamo attenti perché sennò ci mettono dentro. Qui è meglio che glielo diciamo, hai visto cosa è successo a Spalletti? Cosa è successo a Pacciani e compagnia Verna? No, è andata così la cosa. Io penso che chi rifiuta la colpevolezza, il coinvolgimento di Lotti e Pucci non può fare altro che pensare a uno scenario del genere, ma è plausibile uno scenario del genere? Io non lo so. Vediamo un'altra domanda. Perché Pucci, che non era oligofrenico grave, attenzione, Pucci non era affatto oligofrenico grave, perché se no non guidava all'apetto, se no non lavorava, perché Pucci raccontò quelle cose se era assolutamente estraneo alla vicenda? E questa è la domanda che gli scettici, che io a questo punto chiamo negazionisti, si trovano di fronte e alla quale non riescono a rispondere. Perché Pucci raccontò tutta quella storia di essersi fermato se non era mai successo niente? Cioè, aveva paura di andare in carcere? Era stato forzato e istruito dagli interroganti? E allora lo avrebbero istruito meglio. Cioè, anche qui, no? Cioè, se si vuole vedere Pucci come un personaggio che in qualche modo era stato plagiato dagli inquirenti, l'avevano istruito in quel modo così strano che dice una cosa, poi ne dice un'altra, poi ne dice un'altra. Cioè, abbiamo visto le sue dichiarazioni che soltanto dei giudici veramente di bocca buonissima avrebbero potuto accettare, no? Ma infatti se noi andiamo a vedere il processo di secondo grado, Propato disse che la testimonianza Pucci non era una testimonianza significativa perché ne aveva dette troppe, però i giudici anche lì avevano talmente voglia di chiudere il caso che ignorarono le perplessità di Propato e condannarono, anche in quel caso condannarono Vanni e Lotti. Però insomma un tribunale come avrebbe dovuto essere in uno stato di diritto, le dichiarazioni di Pucci fatte in questo modo non le avrebbe prese in considerazione. Allora, se erano stati gli inquirenti a mettergliele in bocca, che gliele avrebbero messe in bocca così, io penso che se fossero stati loro l'avrebbero preparato un pochino meglio, avrebbero anche stilato questi verbali in un altro modo, perché abbiamo visto, no, che questi verbali che vengono stilati in fondo all'interrogatorio, alla fine, non è che rispecchiano proprio le parole esatte che sono state dette, no? Per cui avrebbero potuto intervenire sia in sede di interrogatorio per portare Pucci verso una versione che faceva a loro comodo, sia poi, riportandola sul verbale, l'avrebbero potuta ulteriormente limare per farla tornare bene. E invece no, cioè abbiamo tre interrogatori in cui le dichiarazioni di Pucci sono addirittura contrastanti l'una con l'altra. Io ricordo Vanni che entrava nella tenda dallo squarcio, ricordo la posizione della macchina dei francesi che era davanti alla tenda quando invece era dietro. Ecco, ora. Oppure il ragazzo che scappava e Pacciani che gli andava dietro sparando, no? Cioè tutte cose che sono assolutamente contrastanti con gli elementi che vennero riscontrati sulla scena del crimine. Allora, se volevano preparare Pucci, lo preparavano meglio evidentemente, no? Andiamo avanti con la domanda. Era stato allettato con promesse di vantaggi e protezione? Anche lì, no? Cioè, Di Lotti si fa presto a dire, lui era uno indigente che viveva lì ospite del prete e era facilmente allettabile con così la prospettiva di fare il collaboratore e di vivere a spese dello Stato, no? Già però questo può essere vero nel momento in cui poi Lotti venne interrogato da Vigna e dopo questo interrogatorio gli fu spiegato quella che poteva essere la sua scelta, ma prima è un po' difficile immaginare che Lotti fosse stato preso da una parte e gli fosse stato detto guarda Lotti, ti conviene diventare collaboratore perché ci guadagni, no? E questa è una cosa, avrebbe dovuto essere lui
di sua iniziativa assieme a Pucci, ma a Pucci cosa era stato promesso? Pucci non fece mica il collaboratore di giustizia, quello al massimo si fece una vacanza a Montecatini Terme, l'abbiamo visto, ma una vacanza a Montecatini Terme valeva la pena? Cioè, diciamo, era un compenso sufficiente a entrare in questa vicenda così pericolosa? Teniamo conto che Pucci aveva i suoi familiari che vigilavano su di lui e lui viveva lì vicino ai suoi fratelli e i suoi fratelli dimostrarono di essere molto molto agguerriti. Ma andiamo avanti. La situazione economica e familiare di Pucci lo rende poco credibile come questo fatto, no? Che gli fu prospettato questo vantaggio, che poi in effetti nemmeno ci fu, insomma. E allora cosa dobbiamo pensare? Si è inventato una storia per il gusto di farlo? Cioè Pucci si era inventato questa storia e poi Lotti invece di smentirlo era andato assieme a lui, dice che bello, Pucci ha raccontato questo, lo racconto anch'io. Entrambi non erano mitomani, per cui non si può pensare che tutto questo fosse stato frutto di mitomania, no? Poi c'è ancora una domanda su questo video che dicevo, questo video di un amico molto speciale, che è questa: perché Pucci avrebbe ripetuto in famiglia le stesse menzogne dette ai magistrati, come se avesse avuto da nascondere qualcosa a entrambi? Qui noi non sappiamo quello che Pucci effettivamente raccontò in famiglia di questi eventi, non sappiamo quello che aveva raccontato di quello che era successo davvero nell'85. Probabilmente nulla, perché abbiamo visto che il suo rapporto con Lotti forse ridimensionato, ma continuò, perché poi ci fu nel 90-91, mi sembra 91, la storia dell'assegno scoperto che raccontò il fratello, che fa capire che i due ancora si frequentavano. Ecco, io credo che se in famiglia di Pucci avessero saputo quello che era successo nell'85, se era successo come io ritengo, io penso che il loro rapporto non avrebbe potuto continuare, per cui io credo che lui fosse stato del tutto zitto, ma nel momento in cui venne fuori che lo interrogavano, che il fratello lo accompagnò, addirittura il fratello quel 2 di gennaio lo accompagnò da Montefiridolfi a Firenze in macchina e in questura e poi lo riprese, e quando lo riprese gli chiese come mai l'avevano chiamato, no? E lui gli disse mi sono fermato lì, ho sentito una voce, mi sembrava quella di Pacciani. Poi raccontò il fratello in dibattimento quello che poi successe nei giorni successivi. Ora non sappiamo bene quello che Pucci poi avrebbe detto, no, a questi due fratelli. È chiaro che loro raccontarono quello che conveniva al loro congiunto, non si sa. Loro dissero che gli aveva raccontato esattamente le stesse cose che aveva raccontato agli inquirenti. Cos'altro potevano dire? Non potevano smentirlo. Però almeno questo glielo dissero, cioè non gli dissero ma a noi Fernando ha detto assolutamente che non è vero quello che avete detto voi. Ricordiamoci che dopo l'interrogatorio, questo lo vedremo più avanti, dopo l'interrogatorio del 18 aprile del 96 di Pucci, il giorno dopo il fratello andò in procura a sentire la situazione del fratello e a chiedere se doveva nominare un avvocato. E in procura gli dissero: stia tranquillo che suo fratello non è indagato. È chiaro, no, che alla procura non conveniva indagare Pucci. Lo tranquillizzarono e lui si tranquillizzò e andò avanti. Ma se ci fosse stato da parte di Pucci un plagio, il fratello sarebbe andato in procura a dire: sì, bravi, andate avanti così, fategli raccontare tutte queste bugie, che così tanto poi in procura, guardi, non se la prenda, tanto non gli facciamo niente, anche se racconta queste bugie. Non è una cosa credibile, no? Secondo me, come minimo, i fratelli sapevano che il loro congiunto aveva qualcosa, c'era qualcosa. Che cosa sapevano? Questo non si può dire, però che era coinvolto lo sapevano. Andiamo al video successivo, sulle tracce di Lotti parte 6, un pezzo di carne con gli occhi. Ecco, in questo video la cosa fondamentale è l'ingresso della seconda prostituta amica di Giancarlo Lotti, che era Filippa Nicoletti. Filippa Nicoletti era stata interrogata a novembre del 95 in procura, aveva parlato di Lotti, poi Lotti l'aveva chiamata, lei gli aveva detto che erano interessati a questa macchina rossa,
ma insomma ancora in quel momento, poi Lotti era stato appena interrogato da Giuttari che di questa macchina non le aveva chiesto niente, la Nicoletti ancora non aveva, diciamo così, detto cose particolari, però poi venne fuori il discorso di Vicchio, cioè la Nicoletti raccontò che Giancarlo Lotti l'aveva portata sulla piazzola di Vicchio, cioè lo raccontò per gradi, cioè all'inizio disse di essere stata su questa piazzola con il suo amante dell'epoca, il Sadotti, poi ammise di esserci stata con Lotti. Perché questo comportamento? A mio giudizio è un po' il discorso della Ghiribelli, no? Cioè la Nicoletti si rese conto che quelle cose cui lei aveva assistito negli anni dei delitti potevano essere rischiosi per lei, poteva esserci dietro, chi lo sa, magari un qualche tipo di imputazione. No, la Nicoletti non è che fosse particolarmente, credo, ferrata in termini legali, no? Io penso che potesse aver avuto paura di essere messa di fronte al fatto che in quel periodo là lei poteva aver avuto qualche sospetto su Lotti e era stata zitta, non aveva detto niente. Per cui il suo tentativo, come quello della Ghiribelli, era quello di allontanarsi da questo sospetto. Infatti lei tentò di resistere, poi alla fine ammise di essere stata su questa piazzola con Lotti per diversi anni, che l'aveva portata lui, gliel'aveva fatta conoscere lui e così via, no? E la cosa era molto compromettente. Facciamo pure la domanda che è questa qua. Come si spiega che Giancarlo Lotti conoscesse una remota e poco frequentata piazzola di Vicchio a 65 km da San Casciano e che il mostro anni dopo colpisse esattamente lì? E anche questa qui è una bella coincidenza, cioè lo scettico che vede Lotti completamente estraneo, di fronte a questa testimonianza della Nicoletti, cosa può dire? Può dire che la Nicoletti racconta una bugia, ma per quale motivo avrebbe dovuto raccontare una bugia? Perché avrebbe dovuto dire di essere stata portata da Lotti su questa piazzola raccontando che lui la portava anche alla casa del prosciutto a mangiare, che erano entrati con la sua macchina dentro questa sterrata, che avevano parcheggiato con la coda rivolta alla collinetta, così come avevano parcheggiato i ragazzi che sarebbero stati uccisi, che c'era il palo della luce, che c'era il campo di erba medica. Insomma, la Nicoletti raccontò il fiume Sieve dove erano andati a bagnarsi i piedi. È chiaro, no, che il tentativo di chi vuole buttare per aria al tavolo, che qui è chiaro, no? Ci sono persone che non sono interessate ad arrivare a una verità su questa vicenda, no? Sono interessate ad arrivare alla loro verità, o perlomeno che la loro verità non sia messa, diciamo, in discussione, la loro possibile verità. Cioè bisogna pensare che ci sono persone che per anni hanno così fatto istanze, hanno fatto video, hanno preso delle iniziative pubbliche che li hanno esposti, cioè li hanno esposti con delle loro teorie che nel caso in cui venisse fuori che invece l'assassino era Giancarlo Lotti farebbero una figura di merda, cioè diciamo la verità, no? Ecco, ora queste persone bisogna guardarle con sospetto a quello che dicono, cioè bisogna vedere se quello che dicono è nell'ottica di una ricerca della verità o è nell'ottica di una protezione della loro verità. Bisogna stare attenti. Allora, queste persone è chiaro, no, che di fronte così, alle contraddizioni della Nicoletti, che una volta dice una cosa, poi ne dice un'altra un pochino diversa, e tutto dicono, dice sempre bugie, no? E questo è il meccanismo che usano nei confronti anche delle dichiarazioni di Pucci, delle dichiarazioni di Lotti. Cioè, oggi ha detto una cosa, il giorno dopo ne ha detta un'altra e ha detto sempre scemenze, no? Ma non è vero questo, cioè bisogna spiegare perché un giorno ha detto una cosa e il giorno dopo ne ha detta un'altra. Ecco, per cui questo discorso della Nicoletti che fu portata da Lotti sulla piazzola di Vicchio è un macigno inamovibile, cioè effettivamente Lotti portò la Nicoletti sulla piazzola di Vicchio e la cosa è, come si spiega? Cioè questa piazzola era a 65 km da San Casciano, era un posto sperduto, non era un posto in un contesto di postazioni per coppiette che magari poteva essere noto anche in un ambiente di guardoni e andavano lì, era un posto proprio isolato, cioè bisognava conoscerlo questo posto qui per andarci, anche la gente del paese non lo conosceva nemmeno bene, infatti i due ragazzi poverini furono scoperti, i corpi furono scoperti dopo molte ore,
solo perché un amico di famiglia del ragazzo si ricordò di averlo visto una volta che usciva da lì. E Giancarlo Lotti proprio in quella piazzola lì era andato. Come si spiega questo fatto? Cioè è veramente bisogna trovare una spiegazione alternativa a quella di un personaggio che conosceva questa piazzola e che a un certo momento la scelse come posto dove poteva commettere un omicidio. Ricordiamoci che in quel momento lì, quando ci fu l'omicidio dell'84, ci poteva essere una situazione attorno alle zone solite, attorno a San Casciano, Scandicci, meno tranquilla, perché c'erano stati diversi delitti e magari c'era anche un'attenzione maggiore delle forze dell'ordine. E magari fare un delitto lontano, come poteva essere appunto lì a Vicchio, poteva essere una scelta così interessante per l'assassino. Ecco, io penso che la spiegazione più logica è quella lì. Poi teniamo conto del fatto che Pucci aveva raccontato di essere stato a spiare proprio quella coppia lì assieme a Lotti. E anche qui bisognerebbe dire, ma perché Pucci raccontò una cosa del genere? Cioè, qual era il suo intento? Cioè, anche per lui poteva essere pericolosa questa cosa qui, no? Cioè, poteva essere accusato di favoreggiamento. Cioè, è vero, sì, che poi ai suoi fratelli assicurarono che non sarebbe successo niente, ma quando lui raccontò questa cosa qua, la raccontò perché gliela misero in bocca gli inquirenti. Io ricordo che quando la raccontò aveva davanti 3 magistrati, oltre a vari poliziotti, Flery, Canessa, Crini. Cioè bisogna pensare a questi 3 magistrati che avrebbero indotto Pucci a raccontare di aver spiato la coppia della Panda assieme a Lotti quando questo non era vero. Cioè io penso che non sia una cosa plausibile. Può essere che così nel contraddittorio con Pucci possono essere nate delle dichiarazioni un po' arrangiate, no? Ma che da zero gli abbiano fatto raccontare di essere stato sulla piazzola di Vicchio a spiare la coppia assieme a Lotti, io non ci credo, cioè non è una cosa possibile. Cioè bisognerebbe pensare a questi 3 magistrati come dei 3 criminali, perché a questo punto sarebbero 3 criminali, cioè avendo indotto Lotti Pucci a raccontare una cosa del genere, con la complicità dei poliziotti che avevano accanto, perché c'era anche Giuttari, c'era Vinci, forse c'era Lamperi e Venturini, questo non me lo ricordo, se non c'erano è perché io non mi ricordo se c'erano. No, non si può pensare che questi magistrati e poliziotti si fossero messi assieme per far raccontare a Pucci questa cosa qua, cioè è una cosa, io penso che questa cosa fosse successa davvero e Pucci l'avesse raccontata perché era successa. A questo punto c'è un 7° video sulle tracce di Lotti che si chiama Me l'hanno detto loro, è un po' un video dove ho cercato di rispondere a delle contestazioni che mi sono state fatte sul motorino e su altre cose. No, diciamo che è un video alla fine del quale non c'è una domanda. È un video appunto di questa prima serie di 7 video sulle tracce di Lotti che arriva fino al momento in cui c'è la chiave di volta, una delle chiavi di volta di questa vicenda, che è l'interrogatorio di Giancarlo Lotti dell'11 febbraio. Ecco, per cui gli inquirenti erano stati sulle tracce di Lotti e avevano un po' come un pugile, no, che lavora il suo avversario ai fianchi, avevano creato la situazione giusta, secondo loro, e quell'11 febbraio lo andarono a interrogare e da lì inizia la serie di Lotti il testimone. Il primo video si chiama Faccia a faccia con Vigna. Ci fu questo interrogatorio di Lotti che sappiamo bene fu fatto, diciamo, in un modo che non era certamente un buon esempio di investigazione, no? Perché Lotti era molto reticente e fu aiutato a dire quel poco che disse. Ecco, in fondo a questo video viene fatta una domanda che è questa. Se alla domenica 8 settembre 1985 Lotti non aveva più la 128 rossa, perché non lo fece presente a Vigna quando gli contestò l'avvistamento? Ecco, la domanda cosa vuole dire? Vuole dire questo, cioè Vigna gli contestò, in questo interrogatorio dell'11 febbraio, gli contestò il fatto che la sua macchina era stata vista sotto scopeti la domenica 8 settembre 1985. Se noi vogliamo andare a rivedere quella questione della macchina blu, della macchina rossa e così via, se è vero che Lotti quella macchina lì
a quell'8 settembre non ce l'aveva più e lo poteva dire, no? Cioè aveva avuto tutto il tempo di prepararsi per arrivare lì e mettere sul tavolo il contrassegno dell'assicurazione, il contratto di vendita, quello che era, che lui ce l'aveva nell'agenda, aveva questi documenti nell'agenda, io non so che cosa avesse, ma glieli avevano anche sequestrati tra l'altro. Poteva andare lì con questi documenti e dire guardate che io la macchina l'8 settembre 85 io non ce l'avevo già più, c'avevo la 124 e perché non lo disse? Bisogna che chi ritiene Lotti estraneo alla vicenda e che non aveva più quella macchina dovrebbe rispondere a questa domanda, perché non lo disse? Se l'era dimenticato? Nel secondo video si chiama Che nome ha fatto Fernando? Secondo video della serie Lotti il testimone, continua questo tentativo di Vigna di farsi raccontare da Lotti quello che già aveva raccontato Pucci, ma Lotti disperatamente non vuole raccontarlo. Ecco, la mia ipotesi è che i due si fossero accordati su una versione che era molto minimale rispetto a tutto quello che poi aveva detto Pucci. Cioè la mia idea è che Pucci avesse rispettato sì l'accordo che loro avevano preso, che l'accordo io credo che fosse su essersi fermati a fare pipì, aver visto questi due personaggi e essere andati via subito, basta, senza aver visto il delitto. E l'identità di questi due personaggi non è nemmeno detto che si fosse definita in questo loro accordo. Probabilmente uno dei due alla bisogna avrebbero detto che era Pacciani, perché Pacciani era il colpevole che tutti sapevano, però il secondo non è detto che potesse essere Vanni, che erano in due. Io questo l'ho spiegato perché loro pensarono che erano in due, perché già da tempo c'era la storia di Pacciani con i complici. Però che questo secondo personaggio fosse Vanni non è detto che fosse stabilito, ma soprattutto credo proprio che non si fossero accordati sugli eventi che poi invece Pucci raccontò, cioè quello di aver visto il delitto, eccetera, eccetera. No? Io credo che questa parte di racconto di Pucci nacque nel contraddittorio con i suoi interlocutori nei due interrogatori successivi. Cioè nei due interrogatori successivi gli venne rimproverato, ma lei non ha visto niente, ha visto questo, ha visto quello, e lui, ah sì, sì, eccetera, eccetera, eccetera. No. Cioè non è che le cose gli furono messe in bocca, ma nacquero da questo contraddittorio con un personaggio che, lo dimostrò poi il dibattimento, reagiva in un certo modo alle contestazioni, gli rimproveravano qualcosa, lui magari diceva di no, poi diceva di sì, e così via. No? E alla fine poi si crearono, credo, questi racconti di cui Lotti non sapeva niente. Cioè Lotti, quando si trovò di fronte a Vigna che gli diceva di Fernando che aveva raccontato qualcosa, non sapeva cosa aveva raccontato, per cui cercò di stare il più tirato possibile, cioè di dire meno cose possibili. Ma arriviamo alle domande in fondo a questo video, il video appunto che è Che nome ha fatto Fernando? Lotti il testimone parte 2. Se Lotti era stato istruito dagli inquirenti con lusinghe o ricatti affinché dicesse quello che loro volevano, perché mostrò tanta resistenza a raccontare gli eventi? E questa è la domanda, no? Cioè, io ho spiegato qual era secondo me lo scenario corretto, cioè quello di Lotti e Pucci che si erano fermati davvero e erano andati su, avevano visto i cadaveri, compagnia bella, e si erano accordati sul fatto che avevano visto qualcuno che era lì perché volevano incanalarsi verso la versione che vedeva Pacciani con un complice su quella piazzola. Ecco, ma se non era vero questo, cioè i due non si erano nemmeno mai fermati a questa piazzola, e perché Lotti lo ammise invece di fronte a Vigna? Perché disse sì, è vero, mi sono fermato, ma lo disse dopo una strenua resistenza. Se allora si erano messi d'accordo, se Lotti era d'accordo con gli inquirenti per raccontare questa sua versione, come qualcuno dice, perché non lo ammise subito, invece di fare tutta questa resistenza? Ma poi una cosa importante è che Lotti, in questa sua resistenza, si lasciò sfuggire qualcosa. Vediamo la domanda. Perché Lotti dichiarò agli inquirenti spontaneamente e per 2 volte nello stesso interrogatorio di essere passato a Scopeti da solo anche la sera del sabato? E Lotti raccontò che la sera del sabato si era fermato agli Scopeti da solo. Lo disse ben 2 volte. Perché lo disse? Cioè nessuno gliel'aveva chiesto lì, nessuno glielo rimproverò, però lui lo disse. La spiegazione mia è che lui ci fosse passato davvero quel sabato, si fosse fermato davvero a fare qualcosa su quella piazzola, a controllare
Per esempio, non lo so, qualcuno dice che potrebbe essere anche andato perché voleva vedere se magari aveva dimenticato qualcosa, c'era qualcosa che non andava, non lo so. Però diciamo che lui era stato lì su quella piazzola anche il sabato e aveva avuto paura di essere stato visto, come era stato visto la domenica. Io penso che lui avesse messo le mani avanti per questo motivo, però di questa sua fermata del sabato non gli venne contestato niente. Di lì in avanti non gli venne mai più rimproverato, fu soltanto la difesa Vanni che fece un piccolo cenno in dibattimento senza poi infierire, perché Lotti disse no, io non è vero che mi sono fermato, perché è chiaro, no, una volta che lui lo disse qui in questo interrogatorio, supponendo che gli potesse essere contestato, non gli venne contestato, avrebbe naturalmente preferito non averlo detto e di lì in avanti finché non gli venne detto dalla difesa Vanni lui stette zitto, nessuno glielo contestò e questa sua sosta del sabato sulla piazzola è rimasta lì un mistero, perché lui se lo disse vuol dire che effettivamente ci si era fermato quel sabato su quella piazzola. Gli scettici dovrebbero dare una loro spiegazione. Per quale motivo Lotti raccontò questo fatto? Io sono qui che aspetto una spiegazione, no? C'è un terzo video della serie Lotti il testimone che si chiama Compagni di commedia. Ecco, in questo video viene raccontato l'assurdo confronto tra Lotti e Pucci, perché sappiamo che quando Vigna capì che non riusciva a farsi dire i nomi di questi personaggi che Lotti aveva detto c'erano lì sulla piazzola, ma non voleva dire chi erano, quando vide che non poteva strappare nient'altro a Lotti, decise di chiamare Pucci e fare un confronto e consentì che le informazioni che Lotti non conosceva gli fossero passate da Pucci. Cioè Lotti non sapeva quello che Pucci aveva dichiarato, in quell'occasione cominciò a saperlo e cominciò anche ad ammettere. Cominciò ad ammettere che i due li aveva riconosciuti, erano Vanni e Pacciani e compagnia bella. No? Ma interessante, e qui fortunatamente abbiamo la trascrizione esatta di questo confronto, è assolutamente una cosa incredibile andare a vedere come i due fecero questa commedia delle parti, cioè perché è chiaro, no? Fu una commedia delle parti che fu consentita dagli inquirenti con un comportamento censurabilissimo, cioè non è un esempio di buona investigazione quello. Vediamo la domanda. Nell'ipotesi che Lotti e Pucci fossero stati preparati in anticipo dagli inquirenti, si deve immaginare che le dinamiche del loro confronto siano una sorta di recita, con Lotti nella parte del reticente e Vigna a fare il regista. Non sarebbe stato più semplice dire subito quel che sarebbe stato detto in seguito? Cioè, questo confronto in cui ci fu questi scambi assurdi tra l'uno e l'altro, ma è che è una commedia, no? Una commedia, ma cioè gli inquirenti che avevano preparato i due, li avevano preparati anche a fare questa commedia, cioè è una cosa che non si può pensare, no? Continua la domanda, se invece non erano stati preparati e non avevano niente da nascondere, perché di loro spontanea volontà avrebbero messo in piedi questo teatrino? Anche lì. Cioè se i due erano completamente estranei, ma non era stata la procura a prepararli, ipotesi che questa non regge, ma che fossero stati loro a fare questa commedia, ma per quale motivo avrebbero fatto questa commedia? Ma si può veramente immaginare che due avrebbero avuto queste doti di attori per mettere in piedi una rappresentazione così verosimile, no, del loro confronto? Perché effettivamente cioè, sarebbero stati dei bravissimi attori. Anche questa è una cosa poco credibile, però gli scettici, io direi negazionisti, possono dare una loro spiegazione, per adesso non è venuta. Qui abbiamo un altro video, ecco questo video, Lotti il testimone parte 4, volevamo tanto fare i collaboratori di giustizia. Questo video risponde a un'ipotesi che è stata lanciata da uno spettatore su un possibile scenario in cui Lotti e Pucci di loro spontanea volontà, l'ho già detto questo, si sarebbero accordati per diventare collaboratori di giustizia. Ho spiegato come in questo video come si tratta di un'ipotesi che è assolutamente da escludere, no? Ma la domanda qual è? È credibile che il comune accordo tra Lotti e Pucci sulla sosta a Scopeti fosse stato un'iniziativa per offrire collaborazione agli inquirenti? O piuttosto avrebbe avuto lo scopo di minimizzare un loro reale coinvolgimento? Questo è il discorso, cioè che ci fu un accordo tra i due è indubbio,
cioè l'accordo ci fu, non ci sono storie. C'è tutto un insieme di elementi che lo dice, il più grosso dei quali è la comune scusa di fare pipì, no? Ma anche il loro comportamento, l'analisi del loro comportamento nel confronto e tutto fa proprio pensare a un accordo di massima che poi era andato oltre nelle dichiarazioni di Pucci e che Lotti non conosceva. Cioè un accordo ci fu, ma questo accordo, perché ci fu questo accordo? Se c'era stato un accordo è evidente che i due avevano anche qualcosa da nascondere, se no perché si sarebbero accordati? Cioè se non avevano niente da nascondere, è credibile che si sarebbero accordati in anticipo per dire oh, tra un po' magari ci prendono, ci accusano di qualcosa, mettiamoci d'accordo, diciamo pure che ci siamo fermati a fare pipì, che magari quelli ci dicono che abbiamo fatto il delitto, noi dobbiamo dire che ci siamo fermati a fare pipì e abbiamo visto qualcuno. Cioè è credibile che due personaggi totalmente estranei si fossero accordati per una cosa del genere? Andiamo al video numero 5 di Lotti il testimone sulle scene del crimine. Ecco, in questo video viene presentato il dopo interrogatorio di Lotti e confronto di Lotti con Pucci, con i due che vengono portati sulle scene del crimine. E diciamo pure com'era finito quell'11 di febbraio, prima di parlare di questo video. Era finito che dopo il confronto tra Lotti e Pucci c'era stato l'assurdo interrogatorio di Lotti nel quale a Lotti era stato letto il verbale delle dichiarazioni di Pucci del 9 di febbraio. Così, se Lotti non aveva ancora capito quello che Pucci aveva raccontato dal loro confronto, lo capì dal fatto che gli venne letto il verbale, insomma, no? Gli venne letto questo verbale e venne a sapere quello che Pucci aveva dichiarato. Per cui è chiaro che a quel punto diciamo che lui continuò ad andare nel solco di una perfetta simbiosi con Pucci, cioè lui da Pucci non si sarebbe mai dissociato, per cui ammise quello che Pucci aveva raccontato con delle differenze, ma insomma sostanzialmente i due erano in accordo. Poi furono portati sulle scene del crimine, l'abbiamo visto. Vediamo la domanda. Supponendo che Pucci, sotto l'influenza degli inquirenti, avesse raccontato una bugia riguardo all'essere stato con Lotti sulla piazzola di Vicchio a spiare la Panda, perché Lotti la confermò? Questa è la domanda che riguarda Vicchio, perché dopo che la procura aveva così messo a punto la fermata Scopeti che gli era servita per arrestare Vanni, per mettere uno zampino nel processo e poi avere un annullamento futuro, per chiedere di mettere Lotti sotto protezione, passò dopo al delitto di Vicchio, dove Pucci aveva dichiarato di essere stato lì a spiare la Panda assieme a Lotti, cioè una cosa molto molto compromettente. A quel punto, quando Lotti venne messo di fronte a questo racconto di Pucci, un racconto, ripeto, molto molto compromettente, che poi lo avrebbe portato a passare da testimone a indagato, attenzione. E perché se non era vero non disse subito che non era vero? Questo non si capisce. Cioè, vogliamo vedere Lotti come un personaggio così impaurito dalle contestazioni degli inquirenti, da non avere il coraggio di dire no, non è vero, io non c'ero. Lotti non è assolutamente un personaggio che dette questa impressione. Lo avrebbero detto Fornari e Lagazzi, ma lo avrebbe detto anche il dibattimento, cioè noi abbiamo gli audio del dibattimento e Lotti non è affatto un personaggio influenzabile, un personaggio impaurito, era un personaggio che la sapeva lunga, sapeva bene quello che diceva. Per cui non è possibile pensare che di fronte a questa contestazione che gli venne fatta di essere stato sulla piazzola di Vicchio con Pucci a spiare la Panda, se non era vero lui avesse detto no, non è vero. Adesso arriviamo all'ultimo video della serie Lotti il testimone, macchine in coda, il video della volta scorsa. Abbiamo visto, no, che in questo video Lotti venne messo di fronte alla testimonianza Martelli-Caini, i due coniugi che avevano visto due macchine in coda, di cui la prima poteva sembrare quella di Pacciani, la seconda poteva sembrare quella di Lotti. Gli fecero questa contestazione. Lotti cosa poteva dire? Poteva dire che non era vero. La domanda è questa allora. Perché Lotti, se estraneo alla vicenda, non smentisce l'avvistamento falso della sua 128 rossa da parte dei coniugi Martelli-Caini la sera del delitto? Lui invece di dire ma no, io quella sera lì, io non c'ero lì a Vicchio. Cioè lui era rimasto alla versione in cui aveva segnalato, però non in modo diciamo così inconsapevole, aveva segnalato la presenza di questa Panda sulla piazzola a Vanni
Poi aveva fatto intendere che Vanni e Pacciani erano andati a commettere il delitto e lui poteva fermarsi lì, se fosse stato completamente estraneo. Poteva fermarsi lì, perché lasciarsi coinvolgere ulteriormente? E invece no. Quando gli fu messo di fronte a questa testimonianza, lui, secondo me, per paura che si indagasse ancora di più e venissero fuori cose che lui non voleva far venire fuori, lui ammise, sperando di riuscire ancora a passare per testimone con quella storia improbabile che abbiamo visto di aver seguito Vanni e Pacciani senza che loro se ne accorgessero. No, però, se lui era del tutto estraneo a questa storia, perché avrebbe inventato questo inseguimento assurdo? Cioè, davvero vogliamo pensare a Lotti così cretino da inguaiarsi a questo modo da solo? Io penso che è uno scenario che è difficilmente sostenibile. Siamo arrivati in fondo a questi video che vanno fino a Lotti, che poi da testimone diventerà indagato, no? E lì si aprirà una fase completamente nuova della sua epopea, chiamiamola così. Qui vedo quello che riesco a fare. Vorrei fare una pausa e, come ho già detto, esaminare delle teorie alternative e poi dopo riprendere più avanti il discorso su Lotti. Ecco, prima di chiudere questo video, in questa mia provocazione, no, verso gli appassionati che sono interessati alla verità, cioè qui io continuo a fare un po' sempre lo stesso discorso, ma è importante, cioè qui ci sono chi si interessa a questa vicenda e non la conosce, che quando sente parlare di queste nuove teorie rimane affascinato e dice sì, caspita, ma è già bravo, sì, si vanno a leggere i commenti sui video che ci sono su queste nuove frontiere della mostrologia, viene da accapponare la pelle, perché delle lodi sperticate per queste teorie strambe, e uno dice questi non sanno niente, no? Perché se fossero messi di fronte a quello che abbiamo detto stasera non farebbero questi discorsi. Ma questi discorsi li fa anche qualcuno che magari può essere interessato a affossare questa possibilità che fosse Lotti il mostro di Firenze. Altri invece che sono, diciamo così, più onesti, intellettualmente più onesti, anche se hanno le loro teorie, dovrebbero confrontarsi con quello che è stato detto stasera e fornire la loro versione. Io, a beneficio di questi, che sono tanti gli appassionati che magari da anni discutono di questa vicenda, sono intellettualmente onesti e magari qualche domanda se la fanno. A loro beneficio vorrei raccontare in breve quelle che sono alcune delle caratteristiche che guarda caso, ma pensate che combinazione, rendono Lotti molto molto compatibile con il mostro di Firenze. Caratteristiche fisiche e psicologiche. Io ne dico qualcuna. Cominciamo dalla robustezza. Il mostro in diverse occasioni, dimostrò di essere una persona molto robusta. E qui vediamo il percorso che fece in spalla probabilmente, il cadavere di Carmela De Nuccio a Scandicci. Sono una quindicina di metri. Lui portò, perché qui non ci sono segni di trascinamento sullo sterrato, lui portò il cadavere sulle spalle fino qua in fondo. Insomma, vederci un Salvatore Vinci alto 1,58 m, fare un'operazione del genere è un pochino difficile. Un'altra operazione di questo tipo fu il trascinamento del ragazzo a Calenzano. Ecco, vediamo il percorso di parecchi metri. Ecco, qui vediamo il mio tentativo di trascinare l'attore, che poi era mio figlio. Vi assicuro, questo lo potete anche provare, vi assicuro che trascinare un corpo morto prendendolo per le ascelle in quel modo è veramente dura, ma veramente dura. Per cui io credo che queste due operazioni portino verso un mostro molto molto robusto, e Giancarlo Lotti era robusto, insomma, cioè era uno, sì. Noi abbiamo delle immagini, ecco qui per esempio lo vediamo appena prima di andare sotto protezione, lo vediamo un po' appesantito, però si vede che è comunque un uomo, diciamo, di una certa robustezza. Ecco, io penso che lui da questo punto di vista fosse perfettamente compatibile con il mostro di Firenze. Vediamo invece un altro elemento, che è quello dell'altezza. Io ricordo che in base a dei calcoli che si possono controllare sul video apposito, fatti a Giogoli, il mostro era alto
1,80 m almeno. E lo si vede qui, il primo sparo, il foro sul finestrino era a 150 cm di altezza. Quello sparo, se fatto con il braccio addotto, ma io lo escluderei questo perché era il primo sparo e probabilmente fu fatto con il braccio teso. Con il braccio addotto furono fatti gli spari successivi. In ogni caso, con il braccio addotto, se vengono messi gli occhi addosso al vetro, che questo è il caso del vetro che aveva soltanto la strisciolina in alto, trasparente, in quel caso lì per forza che il mostro si accostò con gli occhi alla strisciolina e con il braccio addotto sparò. Ecco, in questo caso la pistola, la canna sta sotto la spalla e una spalla alta 150 cm porta a una persona alta 1,80 m. Ecco, in questo caso noi possiamo vedere che questo è il caso del foro a 140 cm, che appunto, se uno può fare le prove, ma se si posiziona in questo modo si vede che la canna sta un pochino sotto la spalla, per cui quei 140 cm probabilmente corrispondono a una spalla di 150. Ma andiamo al primo sparo, che è il finestrino accanto, con il foro a 150 cm. Qui, se si pensa al mostro che spara con il braccio teso, io ho fatto tutti i calcoli, si arriva a un'altezza del mostro di 180 cm. Lotti nel foglio matricolare alla leva era 1,78 m. Sappiamo che da 18 anni, che era l'età della visita, fino all'età adulta si cresce ancora di 3-4 cm, per cui diciamo che la statura di Lotti era 1,80 m e qualcosina in più. Le stesse misure si trovano andando a controllare le impronte di ginocchia che vennero trovate sulla panda di Vicchio. E anche lì queste impronte, che sono ad altezza media di 56 cm, punto medio, darebbero una statura di 2 metri circa, secondo le tabelle antropometriche. Però abbiamo visto già che se noi pensiamo a una posizione in cui il mostro era abbrancato al finestrino e era accostato alla portiera, viene da alzarsi in punta di piedi. Ecco, in questo modo le impronte di ginocchia si alzano e si guadagna una certa altezza e si può anche in questo caso attestarsi su un assassino che era attorno al 1,80 m. Un altro fatto è il fatto che il mostro in alcune occasioni avesse dimostrato di essere anche mancino. Cioè, secondo me, il mostro era ambidestro. Allora, c'è la vecchia storia del mostro d'Estrimane, che è nata dalle considerazioni di Maurri sul modo in cui vennero fatte le scissioni. Cioè, secondo Maurri c'era una discontinuità nei due cerchi, perché Maurri pensava che le scissioni fossero fatte con un cerchio in alto e con un cerchio in basso. In questo cerchio, che si componeva di due semicerchi, c'è un punto, a ore 10 circa, di discontinuità. Secondo Maurri quello era il punto in cui il mostro aveva iniziato a tagliare e questo si trovava appunto a sinistra. Questo vuol dire che il tagliente andava da sinistra a destra e per cui veniva tenuto con la mano destra, perché con la mano sinistra si faceva il contrario, no? Si va di qui e si va di qui con la mano sinistra. Con la mano destra si va da sinistra rispetto a chi incide a destra. Però è sbagliato questo, io l'ho dimostrato che è sbagliato, cioè quel punto di interruzione, posto che sia uno, perché sarebbero dovuti essere due, una a sinistra e una a destra, cioè io faccio un semicerchio, punto di interruzione, punto di interruzione. Ma se il punto di interruzione è qui, vuol dire che qui si è potuti partire una volta, ma un'altra volta ci si è arrivati. Perché? Nel punto in cui l'incisione si riprende, il tagliente può essere messo nell'incisione precedente che può continuare, per cui non c'è nessun punto di interruzione. Cioè il punto di interruzione è nel punto di arrivo, per cui se il punto di interruzione è a sinistra, vuol dire che uno dei due semicerchi lì è arrivato. Allora, se è arrivato vuol dire che il tagliente era nella mano sinistra. Arrivando lì, siccome non si può arrivare proprio esattamente dove era partito l'altro o dove era arrivato l'altro semicerchio, si arriva vicino. Mentre se nel punto di partenza si può mettere la lama dove era finito l'altro e riprenderlo tranquillo, senza lasciare nessun punto di interruzione. Comunque, questo per dire, io poi mi ero illuso di poter arguire da questo che il mostro avesse tenuto il tagliente con la mano sinistra, ma poi andando a rileggere i vari spezzoni di autopsia si capisce che
Queste interruzioni, questi punti di interruzione, ce ne sono anche altri. Cioè, ragionare su questi punti di interruzione per arguire se il mostro era destrimane o mancino non serve. Infatti, De Fazio, che conferma un mostro destrimane, ma scrive probabilmente destrimane. Probabilmente. Ecco, secondo me invece ci sono tanti elementi che indicano un mostro mancino. Io li ho già fatti vedere, passiamo in rassegna. Qui vediamo a Borgo che il mostro spinse il ragazzo contro la portiera opposta con il braccio sinistro, abbrancandosi con il destro allo specchietto retrovisore che per lo sforzo si sbarbò. E è chiaro che usando il braccio sinistro voleva dire che il suo arto dominante era il sinistro. Questo a Borgo. A Vicchio abbiamo visto prima nella foto dove si fa vedere che le ginocchia si accostano alla portiera che il mostro spara con la mano destra e si abbranca alla cornice superiore del finestrino vicino all'angolo. È logico, no? Ricordiamoci che i ragazzi erano a sinistra, erano sul divanetto posteriore, per cui il mostro da così sparava così. Però quelle impronte non furono trovate lì, ma furono trovate in mezzo. Infatti, se noi andiamo a vedere questa foto dal fascicolo fotografico, si vedono le impronte in alto che sono in mezzo. Vuol dire, allora, il mostro non poteva sparare così. Il mostro sparò così. Soltanto che c'erano le impronte che erano più di una, probabilmente si abbrancò così e sparò così, mettendo la mano dentro, sparò così, con la mano sinistra, abbrancandosi alla cornice superiore del finestrino con la mano destra. Per cui anche in quel caso il mostro dette dimostrazione di essere mancino. A Scopeti abbiamo 3 bossoli che vennero trovati esattamente sotto, vicino alla verticale dei fori sulla zanzariera, molto vicino alla tenda. E allora quei bossoli lì, sappiamo che i bossoli schizzano sulla destra, indietro, per un paio di metri o qualcosa di simile, 1,80 m, roba del genere. Come facevano a essere lì? Erano lì perché il mostro aveva la pistola nella mano sinistra e accucciandosi fu costretto a girarla totalmente di 90 gradi e la bocca di espulsione dei bossoli mandò i bossoli a terra, vicino, proprio lì. Questa è la spiegazione del perché quei 3 bossoli erano sotto la verticale della zanzariera. A Scopeti abbiamo un altro elemento che ci dice che il mostro era mancino, o meglio era ambidestro, da una ferita sulla spina dorsale del ragazzo. Era una ferita da sinistra a destra, fu inferta dal mostro mentre inseguiva il ragazzo che stava scappando. E quella ferita fu inferta con la mano sinistra, perché era da sinistra a destra. Ancora a Scopeti abbiamo un altro elemento che ci dice che il mostro era mancino e che riguarda l'escissione. Allora, abbiamo detto che nell'escissione dall'andamento del taglio non si può capire se il mostro era destrimane o era mancino. Però già il fatto che avesse scelto il seno sinistro da tagliare ci dice che quel seno era tenuto dalla mano destra e tagliato con la sinistra. Cioè, allora, se io ho davanti a me, diciamo un manichino, no, che io voglio tagliare un seno, se io voglio tenere il coltello nella mano destra, afferro il seno destro e taglio con la mano destra. Se io voglio tagliare con la mano sinistra, afferro il seno sinistro con la mano destra e taglio con la mano sinistra. Questo secondo me è la cosa più naturale che viene fatta, no? Ma a parte questo, abbiamo anche un elemento che ci dice che il mostro teneva i reperti, diciamo i feticci, con la mano destra, per cui il tagliente lo teneva nella sinistra. E abbiamo lì, in questa foto si vede che la posizione del cadavere della povera ragazza francese, che era questa, lo si vede dalle macchie di sangue, nonostante teorie balzane, sia quelle ufficiali, sia quelle di qualche appassionato che vede situazioni diverse, il cadavere era in quella posizione, cioè venne messo in verticale rispetto all'ingresso, le gambe furono portate fuori e venne fatta l'escissione e il mostro poi appoggiò entrambi i feticci dove c'è quella macchia. Come si vede, quella macchia è sulla destra sua, per cui lui aveva
i reperti nella mano destra e il coltello nella mano sinistra. Ecco, questo ci dice che il mostro, anche in questo caso, usò la mano sinistra, però non era solo mancino, era ambidestro. Ma andiamo a vedere quello che era Lotti, perché Lotti in dibattimento disse, io in un confronto con Filastò, io a dire il vero sono mancino. È mancino? Sono mancino io. Oh, questo volevo sapere. Lei è mancino, dice Filastò, però di molte cose posso adoprare anche la destra. E questo è Lotti. Infatti a Scopeti quasi tutte le coltellate furono inferte con la mano destra. Ma andiamo avanti. Il mostro prevedibilmente era un personaggio che viveva da solo e aveva problemi con il sesso femminile. Leggiamo alcune considerazioni del profilo FBI. L'aggressore deve aver vissuto solo durante gli anni in cui sono avvenuti questi assalti. Se non fosse vissuto da solo, avrà risieduto con qualche membro della sua famiglia dal quale egli è, in parte almeno, dipendente finanziariamente, come per esempio sua madre, una zia, una nonna e una sorella più grande. Non dovrebbe essere sposato, poiché non è in grado di sostenere relazioni di successo con donne della stessa età. L'aggressore è una persona inadeguata e immatura sessualmente, che ha avuto pochi contatti sessuali con donne della stessa età. Leggiamo le considerazioni di De Fazio. Le modalità dell'azione depongono più per una iposessualità che non per una ipersessualità, se non addirittura per una tipologia d'autore che raramente è in grado di avere normali rapporti sessuali. Da ciò si può dedurre in linea di massima che le maggiori probabilità stanno per l'ipotesi che l'omicida sia un uomo non perfettamente integrato sul piano affettivo ed emotivo con una figura femminile. Il senso comune potrebbe suggerire riduttivamente trattarsi di uno scapolo. E questo è Giancarlo Lotti. Cioè Lotti che viveva da solo fino al 75 con la madre, che però poi era anche ricoverata in manicomio sembra, poi di lì in avanti da solo e aveva problemi, sia problemi affettivi, che lui andava solo con prostitute, sia anche problemi diciamo sessuali, no? La Nicoletti lo definì un pezzo di carne con gli occhi e basta. La Bartalesi parlò di impotenza, bisogna vedere a che livello, ma insomma anche i consulenti parlarono di impotenza, però non un'impotenza organica, ma un'impotenza dovuta a ragioni psicologiche. Però insomma Lotti era un personaggio così, se andiamo a vedere Pacciani troviamo un personaggio completamente diverso, che aveva famiglia e sessualmente era molto molto attivo, e Lotti invece era al contrario. Per cui c'è una compatibilità molto spinta di Lotti con la figura così presunta di mostro. Un mostro che tutto ci dice che era una persona ignorante, ce lo dice, l'unico reperto suo sicuro. Ci sono telefonate, ci sono lettere che sono state mandate, che si dice che siano del mostro e che potrebbero far pensare che il mostro era anche una persona istruita. Famosa è la lettera, non mi prenderete se io non vorrò, se 16 vi sembrano pochi, quella lettera lì, no? Non c'è la minima prova che quella lettera, come le altre, o anche le telefonate, fossero state mandate dal mostro. Cioè il mostro poteva aver messo in una di queste lettere un suo bossolo. Allora uno dice sì, è lui, ma questo non è mai successo. Le telefonate, poteva aver dato qualche indizio, aver fatto un discorso che poteva far pensare a lui, ma non ci fu. Cioè tutte telefonate, quello del fornaio Farini che dice di un incidente, quell'altra alla Cambi, ma voglio parlare con questo, ma c'è nessun discorso, no, che il mostro avrebbe potuto fare a un giornalista per esempio, niente, assolutamente, cioè il mostro non telefonò mai. L'unica lettera che noi abbiamo sua di sicuro è la lettera di Scopeti che, guarda caso, ha prima di tutto un indirizzo scritto da un ignorante, cioè nonostante tutto quello che è stato detto, poi io mi interesserò di questa storia, ma è un indirizzo scritto da un ignorante, mancava la B di Repubblica, c'era un codice postale inutile, c'era un trattino dell'H capo inutile e c'era un dot che doveva essere dottoressa e non dottore. Ci sono questi elementi, no? Ma poi la cosa più importante è che una lettera come quella, che era una provocazione per gli inquirenti, una sfida, non era priva di un testo rivendicativo. Cioè, insomma, perché il mostro non avrebbe dovuto scrivere dentro un testo con scritto non mi prenderete mai, eccetera, eccetera. Non scrisse niente. E qual è la spiegazione più logica e più semplice? È che non sapesse scrivere.
Vogliamo vederci Giancarlo Lotti? Vediamoci Giancarlo Lotti, perché Giancarlo Lotti era proprio così. Ma allora, siamo arrivati in fondo, fermiamoci qua. Io penso che di materiale per riflettere da parte di mostrologi onesti ce n'è abbastanza, onesti intellettualmente intendo, cioè persone che vogliono vedere la verità, cioè che non hanno paura di vedere una verità che potrebbe anche essere contraria a quella che loro hanno ritenuto esatta per tanti anni. Cioè io penso che ci vuole un po' di coraggio, ma è un coraggio che serve, cioè è come se uno avesse una malattia, uno dice c'è una malattia, cioè voglio andare dal dottore a vedere se è una malattia grave o se è una malattia leggera, cioè si vuole andare a riflettere su tutto quello che è stato detto qua per capire se effettivamente si potrebbe essere costretti a rivedere le proprie posizioni o se invece si può andare avanti tranquillamente perché ci si convince che Lotti e Pucci non c'entravano niente. E io penso che è un discorso che dovrebbe essere fatto. In ogni caso, per aiutare le persone che lo vogliono fare questo discorso, io nei prossimi video cercherò di andare a esaminare queste nuove frontiere della mostrologia, magari nemmeno, non soltanto quelle, magari anche rivedere qualcosa di vecchio, magari, ne so, la solita storia del doppio cadavere di Narducci, oppure la pista esoterica con quello che c'è stato, no? Magari andando anche a riprendere qualche video, a continuare qualche video che ho lasciato lì in passato. Per il momento vi saluto.